Non c'è una data precisa, in quanto, beh, sicuramente fin da quando ero bambino, in quanto avendo una mamma deportata che ex deportata, che parlava in casa, parlava con mio papà, raccontava, diciamo che siamo nella prima metà degli anni 50. Per me questo nome, ma più che Ravensbrück, io sentivo, come dire, sentivo il campo. Quando ero in campo, molte volte questo succedeva, per esempio, durante i pasti. E mamma a volte guardava quello che c'era nel piatto e diceva, beh, certo ne avessimo avuto. Chiaro, in campo era sottinteso, ma io bambino cominciavo a memorizzare che mia mamma doveva aver avuto una qualche esperienza diversa da quella, per esempio, dei miei compagni di scuola, diversa da quella dei miei amichetti. E quindi è stato, ehm, come dire, un discorso che è venuto automatico. Poi, chiaro, quando io ho cominciato a capire qualche cosa in più, qualche cosa, come dicevo prima, di diverso dalla norma delle altre mamme, ho cominciato a fare domande. E mamma poco per volta mi ha raccontato di queste cose. Certo, quando hai 6 anni, 7 anni, per te la seconda guerra mondiale è una cosa semisconosciuta, per le battaglie è una cosa semisconosciuta. Figuriamoci poi per quella che poteva essere stata l'esperienza di una persona, uomo o donna che fosse, in uno di questi campi di sterminio. Cioè lo sterminio, ancorché ottenuto per mezzo del lavoro, perché ricordiamoci sempre la differenza tra campi di concentramento dove lo sterminio era ottenuto per mezzo del lavoro, oppure i campi, specie quelli polacchi, dove finivi lì soltanto per essere gasato e ucciso, era una cosa difficile da far percepire, da far comprendere a un bambino. È una cosa che è arrivata graduale. Poi, chiaro, col passare degli anni, allora studi la storia a scuola, ti vengono dette cose a casa e quindi, diciamo, per rispondere alla vostra domanda, non c'è una data precisa, c'è un inizio graduale, fino poi ad arrivare a comprendere appieno quella che poi è stata l'esperienza dei deportati in campo. Quindi non c'è una data precisa, ma sicuramente c'è un arrivo graduale alla comprensione del problema. Io sono stato a Ravensbrück 3 volte negli anni '60. Ero un ragazzino, avevo 13, 14 anni. Nell'occasione della posa del memoriale, poi altri 2 viaggi con delegazioni. Dopodiché non ci sono andato per 40 anni. Ci sono tornato qualche anno fa. Intanto ho visto una cosa diversa, perché Ravensbrück fino alla caduta del muro di Berlino, perlomeno la parte interna, era non visitabile perché era una caserma, perlomeno un deposito carburanti dell'Unione Sovietica. Quindi io l'interezza del campo, di quello che era il campo, perlomeno il posto dove c'erano le baracche e le fabbriche, quelle però interne, quindi il Betrieb, eccetera, io l'ho visto soltanto pochi anni fa, 5 o 6 anni fa. Ed è sempre una cosa straziante arrivare in questo posto dove, al di là dell'esperienza personale di mia madre, di cui io avevo sentito praticamente tutto,
Però teniamo presente che Ravensbrück ha visto transitare circa 120.000 deportate provenienti da tutta Europa. E di queste, perlomeno dai dati ufficiali, circa 90.000 non hanno fatto ritorno. Per cui quello che può provare un figlio, un nipote, una persona che, se posso dire, ha masticato pane e deportazione tutta la vita, arrivare in un posto del genere è sicuramente una cosa straziante, una cosa emozionante, anche perché conoscendo un po', a me è successo di fare, come dire, un po' da cicerone agli italiani residenti in Germania, ma soprattutto a Berlino, anche perché parlando con queste persone ti rendi conto che è vero che qualcuna di queste, alcune non sanno assolutamente nulla, qualcuna ha sentito parlare, ha letto, però vedono tutto con un occhio diverso. Lo vedono con l'occhio dell'estraneo, con l'occhio di chi non ha comunque avuto contatti con deportati o persone che sono transitate. Ma chi, come me e come tanti altri figli, adesso però bisogna già parlare di seconde e terze generazioni, ha avuto contatti con chi c'è stato, il vedere per esempio la collocazione dell'infermeria, delle cucine, del crematorio, ovviamente, è sicuramente un'esperienza ancora oggi straziante. Dicevo, ci sono stato, dopo 40 anni, ci sono tornato 5 o 6 anni fa e poi altre 2 volte, ma ogni volta è la stessa cosa. Ogni volta è la stessa emozione, lo stesso strazio. E poi, a mente un pochino più fredda, consideri che effettivamente questo è stato un luogo di morte, ma è anche un luogo di memoria. Non dimentichiamoci che la memoria oggi è una cosa che non sempre viene vista come una cosa positiva, come una cosa da ricordare, per perpetuare, tutto quanto. Rendiamoci conto che la memoria, ma magari ne parleremo dopo, la memoria è sicuramente una cosa importante e la testimonianza è una cosa importante. La memoria in futuro è una domanda non banale, ma è altrettanto allo stesso tempo una domanda difficile. Noi viviamo in un tempo in cui, al di là di quello che è successo a me, di quello che hanno fatto la memoria di mia mamma, parlo delle scritte antirazziali sulla porta, è una cosa che è difficile da tramandarmi. Io mi rendo conto che parlando con le persone a volte non riescono nemmeno più a collocare in maniera temporale esatta gli avvenimenti della seconda guerra mondiale. E questo ci fa fare un'altra considerazione. E per fare questa considerazione, io lo ripeto sempre quando vado nelle scuole a rendere testimonianza, bisogna partire dalla storia. La storia intesa proprio come materia scolastica. Io posso sbagliare, non lo so, la collocazione di Carlo V, per fare un esempio, di 50 anni, 100 anni, no, non mi sposta il metro di giudizio sul personaggio o sull'epoca storica. Ma se io sbaglio, come si è sentito fare in televisione tempo fa, ma se io sbaglio la data o perlomeno almeno il quinquennio della presa del potere da parte di Hitler e mi viene spostata alla fine degli anni 70 del secolo scorso, ecco,
allora io mi faccio delle domande. E poi un'altra cosa, la mia generazione e forse le due a seguire hanno ancora avuto la fortuna, hanno ancora la fortuna di avere testimonianze dirette di chi è ancora vivo. Penso a Liliana Segre, ovviamente, penso a Shlomo Venezia fino a poco tempo fa, penso a tutti coloro i quali, superstiti dei campi, hanno avuto la possibilità di trasferire le loro esperienze direttamente, perché un conto è sentir parlare chi c'è stato, un conto è sentir parlare me o chi come me, ma è già la condizione di testimoni, ancorché volenterosi, però gente che comunque non c'è stata, ha studiato, ha letto sicuramente. Io qui ho una libreria sulla deportazione che è immensa, ma è diverso sentir parlare chi non c'è stato rispetto a chi ha avuto effettivamente quell'esperienza. Per cui la memoria tocca a noi perpetuarla, tocca a noi trasferirla, andando nelle scuole, andando ai dibattiti. La memoria è importante. La memoria è importante sì per quello che è stato, perché questo rientra nel contesto storico, rientra nel discorso storia. Ma la memoria è importante, come dicevano i deportati. Ricordatevi che tutto questo è successo. Questo lo diceva Primo Levi e con lui altri deportati. Ricordatevi, questo è successo, fate in modo che non succeda più. E non sembri retorica, perché la retorica lascia il tempo che trova, con la retorica non si va da nessuna parte. Ricordiamoci che quello che è stato nella prima metà degli anni 40, noi l'abbiamo ancora visto nel mondo. D'accordo, forse non c'erano più i forni crematori, d'accordo. Ma la stessa visione scheletrica delle persone, per esempio nei campi in Bosnia, nel 92, l'abbiamo ancora visto. Vogliamo parlare di genocidi, li abbiamo visti in Uganda, li abbiamo visti dappertutto, in tanti posti del mondo, li abbiamo visti in Cambogia, lo stesso Vietnam. Noi abbiamo visto massacri, abbiamo visto disonorato l'uomo, disonorata la donna, abbiamo visto cataste di morti, e queste le abbiamo viste dopo il 45, dopo l'ingresso delle truppe alleate nei campi. Allora ecco a cosa serve la memoria. Ricordiamoci di cosa è stato, ma cerchiamo di avere consapevolezza di quello che è ancora stato e quello che c'è ancora adesso. Pensiamo ai curdi, pensiamo a quello che vogliamo in giro per il mondo. Noi abbiamo ancora tanti campi di concentramento, abbiamo ancora tante espressioni di nazismo, abbiamo ancora tantissime testimonianze di quanto l'uomo può essere carnefice di se stesso verso gli altri, di se stesso e verso gli altri. Ecco perché è importante la memoria, proprio per perlomeno provarci, per essere consapevoli di quel che è stato, sta ancora accadendo e può ancora accadere. Questa per me è l'importanza della memoria.